Radio Margherita presenta Canzoni sopra le nuvole. Canzoni sopra le nuvole. Le più belle canzoni italiane eseguite da grandi artisti ormai scomparsi. A Canzoni sopra le nuvole oggi ricordiamo Rocky Roberts. Roberts, all'anagrafe Charles Roberts, è nato a Tanner, nello stato dell'Alabama, il 23 agosto 1941 ed è stato un cantante statunitense naturalizzato italiano. Da giovane ebbe un discreto successo nel pugilato, al punto di vincere 4 campionati nella categoria welter. Tuttavia, durante un incontro, un colpo alla mandibola e all'occhio sinistro lo ferì gravemente, costringendolo ad abbandonare il pugilato e a portare gli occhiali scuri che, oltre a coprire la cicatrice, gli conferirono il look artistico che lo contraddistinse negli anni a seguire. Sul finire degli anni 50, Rocky Roberts era il frontman del gruppo The Airedales, band molto apprezzata soprattutto per il sound tipicamente soul, rhythm and blues. Roberts divenne piuttosto popolare in Francia, interpretando classici fino a vincere nel 1964 il campionato internazionale di rock and roll a Cannes. Rocky Roberts fu notato da Renzo Arbore e da Gianni Boncompagni nel 1965, che lo chiamarono a Roma per affidargli la sigla del programma radiofonico Bandiera Gialla, con il suo brano, in inglese, T-Bird, all'epoca conosciuto e pubblicato solo in Francia. Trasferitosi a Roma imparò un italiano che è sempre rimasto approssimativo, ma grazie alla bella voce e alla sua verve il successo non tardò ad arrivare. Tra varie apparizioni TV e appuntamenti live, il boom arrivò nel 1967 con la vittoria del Festival Bar, in cui presentò il brano Stasera mi butto, in origine nato come sigla del varietà televisivo Sabato Sera. Il grande successo del brano e 18 settimane in classifica ispirarono, in seguito, un film musicarello con lo stesso titolo, diretto da Ettore Maria Fizzarotti. A fianco di Rocky recitarono Giancarlo Giannini, Franco Franchi e Ciccio Ingrassia, Enrico Montesano, Marisa Sannia, Nino Taranto. Il cantante fu spesso invitato a partecipare a show e spettacoli televisivi. L'artista consolidò il successo interpretando altre canzoni e nel 1969 e nel 1970 partecipò al Festival di Sanremo.
Rocky Roberts si spense a Roma il 14 gennaio 2005 all'età di 64 anni. Stasera mi butto con te. E faccio di tutto per stare con te. Quante volte mi credevo che invece no, tu guardavi tutti meno me, e io credevo invece che ho deciso che mi butterò e qualche cosa combinerò. Questa volta non ci sono se per me tutti adesso tocca a me. Stasera mi butto con te. E faccio di tutto per stare con te. Se per caso tu non credi che invece sì, dal momento che mi vedi qui, mi sembra che ora invece sì. Ho deciso che mi butterò, ma devi fare qualcosa che tu. Questa volta non ci sono se io non parlo, adesso tocca a te. Stasera mi butto con te. E faccio di tutto per stare con te. Ma adesso tocca a te, ma adesso tocca a te, ma adesso tocca a te. Radio Margherita ha presentato Canzoni sopra le nuvole. Oggi abbiamo ricordato Rocky Roberts.